Signori, benvenuti e bentornati in un nuovo video. Vi chiedo scusa per l'assenza della settimana scorsa. Oggi però siamo tornati. Continuiamo con le nostre fantastiche reaction. E oggi andiamo a reactare, andiamo ad ascoltarci The Puta Madre 3 di Jamil. È uscito anche The Puta Madre 2. Non so perché il The Puta Madre 3 è uscito prima del 2 su YouTube. Non lo so, però andiamo a vederci anche il video. Quindi Jamil, tanto il copyright c'è, ma non bloccare il video, ti prego. Prima di ascoltarlo, lasciate un like, un commentino qui sotto dove mi dici, uno, cosa ne pensi del pezzo? Due, consigliami altra musica a cui fare la reaction, magari musica che piace a te. Iscriviti anche al canale se ancora non l'hai fatto, attiva la campanella così ti arriva la notifica e passa su Twitch il pomeriggio, brother, perché dalle 3:30-4 siamo su Twitch a giocare, a parlare, a farci di droga. No, non è vero, sto scherzando, però passa che ti diverti sicuramente. Io però direi di non perdere altro tempo e andrei ad ascoltare il pezzo. Dicono che ho sbagliato a fare guerra, che alla fine ho guadagnato ben poco. Che ho fatto un salto nel vuoto, comunque la tua troia vuole. Guarda la buba come si attacca subito a fare la Vuole foto. fare una foto. Perché sono leggenda, sono quello più vero nel gioco. Dissare me non è cosa, è come camminare nel fuoco. Wow! Cosa pensi sia un gioco? Baita, music non gioco. Ovviamente parlo per mio gusto personale, non mi fa impazzire la seconda voce sotto? Prendevamo la coca, la baita mi ha evitato il trasloco. Sono in giro coi local, giuro mio fratello un po' loco. Sto fumando una moca. Vieni su una Ehi, cosa e ti scopo. che buba! Sono le 2 quando esco, è buio pesto. Faccio una canna per il mio G che manesco. Nel mio palazzo Falle, sono falle. escort, solo un dress code, non venirci colorato. Come Draft Gold, mamma mia quanto Ehi, pesa. ok, subito il primo è stato dissato. Ma no, Jamil, che gruppo di bube, what the fuck? Bravo Jamil, bravo, così si fa un videoclip. È così che si fa un videoclip, con le bube. Ogni barra vale l'attesa. Io non cappo, tu sei simpatico, fai ridere come Checco, ma sei isterica. Quindi checca, come Chemical. Baida, vogliono il sangue. Rosa Chemical, ti ha dato della checca. Io. Sto fuori dal bangla, che fumo due canne. Ho venduto la bamba, ma pure da grande. Chiama la tua banda, che mi succhia il glande. Ok, baida, veniamo Ma no, coperti. che beat incredibile, ok? Fuori dalla base, 9 coperti nel tuo ristorante. Tu non competi, nemmeno in 20, 30 o 20. Vaffanculo, scemo, vaffanculo. S, vaffanculo a Real Talk. Vaffanculo a Vaffanculo tutti! alla tua major che mi blocca tutti i feat e le prod. Vaffanculo a Vegas, l'ho già preso a schiaffi e non mi fotte sega, giuro. Voglio farli. Bello, dissa tutti, dissa tutti, Culo Jamil. sulla traccia dove c'ha la spocchia di sentirsi un duro. Sono un mostro davvero. Oh, Fabrizio Corona. Pure un mostro si è offeso. Per quella barra nel dissing a galla che giustamente ha il suo peso. Ma sinceramente me ne frego. Se mi dai un secondo te lo spiego. Tu sei come Vega, sei di quello stampo. State zitti quando vi vedo. Perché c'ho la gang vera. Li vedi nei miei video da 10 anni. In effetti un po' di paura la fate, sincero. Perché c'ho la gang vera. Mica litighiamo per 2 Barbie. Perché c'ho la gang vera. Ok, allora Ci avete messo poco a separarvi. questo bridge non mi piace. Perché c'ho la gang vera. Vieni a trovare Baita Army. Tu succhieresti Ehi. il cazzo per restare qua. Leccheresti il culo per un po' di fama. Io ti lecco il culo se sei Nicki Minaj. A me piace la figa come Nicki Savage. A me piace la guerra. Che a me piace. La sfida. Tipo i Nokki con vacca. Vacca con fibra. Io contro l'altro. Io contro tutti. Datemi un palco. Non guardo più le Ehi. battle di freestyle. No, dai tempi di Thurman, March e Dancy. Io che poi mi disso veramente. Sarebbe come un pugile che guarda il wrestling. Vai da solo troppo serio. Troppo In vero. Tu puoi effetti. nominarmi, ok? Basta che tieni bene a mente che può capitare che poi ti becco come BLNK. Voglio chiedere. Aia. Vedo di che lei che è un bounty. Fare la Buono. mafia coi bianchi. Meglio che smetti col rap. Allora, il video è incredibile, raga, Smetti. Sei più da musica country. Ai miei tempi c'era Ted Bundy. Strano come tutto cambi. Tu puoi dire che c'è il figlio di Morandi. Prima o poi ci sarà un giorno in cui lo riesco a beccare. Vedrai cosa gli faccio a quello stronzo di Watt. Non vale mica il tempo di venirti a cercare. Ho una lista da seguire, c'è prima il Truce Clan. Nel letto c'è una diva che mi Oh. vuole scopare. I capelli colorati con il fare da Guarda che punk. Le fiche. prenderò la pillola, non voglio rischiare. Che dopo mi esca un figlio che assomiglia alla Sad. Bye Dad, bye. Ma no, poveri della set. Ma no, proprio fermato nel frame giustissimo. Coca
sono un fenomeno. Mi stavo comprando mamma mia. Oh my god, giuro zi, tanto lo pagava Billy. Lo giuro. Bella fra, quanta tracks, mica la flexiamo sui G. Vai da gang. Ma io posso farlo vedere su YouTube sta roba. Vabbè, se l'ha fatta lui posso farlo anche io, giustamente. Sanno tutti il nome Jamil. No, aspetta. Allora, finale del video, molto probabilmente ve l'ho tagliato, c'erano culi ovunque. Bellissimo il video, Jamil, molto molto bravo, faccio i complimenti a te e al videomaker. O se sei stato tu a montare il video, bravo, bravissimo, perché so che comunque monti tu, ti arrangi, sei molto forte. Comunque è una vita che ti ascolto, Mona, cioè, anche se poco a fare. E cosa c'è da dire? È una traccia che sicuramente dovrei ascoltare, perché forse mi sarò perso dei dissing a dei vari artisti. Comunque ci ha messo dentro tantissima gente. E questa domanda mi sorge spontanea: è tornato il king del dissing? Beh, sappiamo che ovviamente il dissing ogni tot di anni torna di moda, quindi nel momento in cui altri artisti si scannano, come scannano poi, beh, si dissano, come hanno fatto Salmo Luque, come ha fatto, vabbè, Nicki Savage, Fedez, Tony F, è tornato lui? È tornato il king del dissing? Per ora sì, ora vediamo chi risponde a queste provocazioni, anche perché, vabbè, non ha detto nulla di che, in realtà ha detto che ha tirato un paio di schiaffi a qualche persona che non valete un cazzo, però vabbè, si vedrà. Ora io sicuramente registro anche la reaction di The Puta Madre 2, che è uscito dopo questo video, e va bene. E quindi domani, ragazzi, trovate sempre alla stessa ora in questo canale la reaction a The Puta Madre 2. Intanto ditemi cosa ne pensate di questo. Cosa ne pensate di questa traccia full dissing di Puta Madre 3? Comunque, Jamil, ti faccio ancora i complimenti per il video, per il pezzo, comunque mi piace, che ti ascolto da Black Book, quindi per me sei sempre on point, al top. Vi ricordo di iscrivervi al canale, attivare la campanella, e io ti aspetto anche su Twitch, mi raccomando, oh!